Ciao bambini, sono Surimi e sono tornata per raccontarvi un'altra storia. Volete ascoltarla? Oggi vi racconto la fiaba. La piccola stellina di mare sapeva che l'estate era arrivata. L'aveva capito guardando i tanti ombrelloni aperti e i bagnanti che ormai gremivano la spiaggia. Come tutte le mattine, si era spinta fino a quel punto del bagnasciuga, dove l'acqua si congiunge con la sabbia. Quindi si era nascosta e si era messa a guardare i bambini giocare. Era talmente assorta nell'osservare i giochi dei bambini che si accorse della bimba solo quando questa si sedette accanto a lei. Ma ormai era tardi per la stellina, di nascondersi non c'era più tempo. Così rimasero l'una accanto all'altra, guardandosi entrambe timorose. La stellina osservava la piccola bimba, forse di meno di 2 anni, biondina e paffutella, ma tanto, tanto carina e con un visetto dolcissimo, con due grandi occhi verdi come il mare, che non sapeva se doveva piangere oppure no. La stellina, facendosi coraggio, mosse un tentacolo, come per salutare la piccola, che la ricambiò subito con un sorriso. A quel punto, poiché la conoscenza era fatta, la stellina si mise a muovere tutti i suoi tentacoli e a quella vista la bambina scoppiò in una sonora risata e fece accorrere la mamma della bambina. La stellina di mare fece appena in tempo a nascondersi nella sabbia prima dell'arrivo della mamma, che chiese alla bambina: "Perché ridi? Cosa hai visto?" La bimba guardò la mamma e le sorrise, ma non disse nulla e non indicò nemmeno il punto dove era scomparsa la stellina di mare. Fu così che nacque una profonda e complice amicizia tra la bimba e la stellina. Da quel primo incontro, per un tacito accordo, tutti i giorni si incontravano sul bagnasciuga e passavano il tempo a giocare con l'acqua del mare e con altra sabbia. Passarono così diversi giorni, ambedue non confidando a nessuno il loro segreto. La piccola stellina sapeva che se avesse raccontato della sua amicizia con un essere umano, suo padre gli avrebbe subito detto: "Tesoro, lascia perdere gli umani, sono strani. Prima ti sono amici e ti sorridono, poi ti prendono e ti portano via, non curandosi affatto del tuo destino, e finiscono per metterti tra le pagine di un libro e ti dimenticano. Non ti fidare." Suo padre si sbagliava, pensava la stellina, perché la sua amica non l'avrebbe mai portata via. E del resto, perché non poteva essere un'amicizia vera tra loro due? Erano davvero di una specie diversa, ma erano amiche. Quella mattina era tutta assorta nell'osservare i riflessi del sole nel mare, che si accorse della mano della bimba vicino a lei solo all'ultimo istante. La stellina si spaventò e si nascose nella sabbia con un rapido guizzo, ma un tentacolo nella fretta le rimase scoperto. "Ecco", pensò rassegnata, "ora mi prende e mi porta via." E invece un dito della manina della bambina si posò su quel tentacolo e lo accarezzò. La piccola stellina di mare non capiva il significato di quel gesto, ma fu percorsa da un brivido di piacere. Uscì dal suo nascondiglio per guardare la sua amica e la vide mandare un bacio, mentre sentì la madre dire alla bimba: "Tesoro, cosa fai? Saluti il mare? Lo sai che tra un anno torneremo. Vedrai che il tempo passerà presto." A quella parola la stellina capì. La bimba l'aveva salutata e si sentì un po' triste, ma si consolò pensando che non si era sbagliata sul conto della bambina. Loro, al contrario di quello che dicevano tutti sui rapporti tra esseri umani e animali, erano veramente amiche. La stellina si tuffò nel mare e corse a raccontare l'eccezionale evento a sua madre, che le disse: "Attenzione, tesoro, questa volta ti è andata bene, ma rammenta che non sempre chi si dimostra con te gentile è veramente tale. Gli umani, sappilo, a volte sono lupi mascherati da agnelli e si mostrano buoni con te solo per i cattivi interessi." Il discorso fattole dalla madre piacque alla piccola stellina e se ne ricordò sempre negli anni che seguirono.
Le giornate estive tornarono a scorrere tranquille per la piccola Stellina, di giorno nel mare e di sera, insieme ai suoi genitori e ai suoi nonni, sul bagnasciuga a guardare il cielo e le stelle cadenti. Una sera la piccola Stellina di mare chiese: "Papà, dove cadono le stelle cadenti?" "Non so, ma se cadono nel mare diventano stelle marine," rispose il padre. "Davvero, papà?" chiese meravigliata la stellina. "No, ma è bello pensare che noi siamo stelle cadute dal cielo." E a quelle parole tutti risero. Del resto, pensandoci bene, che male c'è a credere di essere quello che non si è o che forse non si sarà mai? Basta non fare del male a nessuno. Ciao bambini!